Rio Maggiore è il più grande tra i borghi delle Cinque Terre. Dall'alto sembra una banana. Passo dopo passo, scendendo la via principale che si allunga verso il mare, si viene precipitati in un paese di case torri strappate al mare e aggrappate alla montagna che tutto il mondo ci invidia. Il centro storico, stretto tra due colline terrazzate, è un affascinante guazzabuglio di stradine, scalinate, passaggi e angoli nascosti. Le abitazioni seguono diversi ordini di paralleli di case, tinteggiate con tipici colori pastello, legate le une dall'altre da vicoli e ripide scalinate. La via principale è via Santuario, che poi diventa via Colombo. Passeggiare per Rio Maggiore è camminare per uno dei borghi più belli d'Italia. I palazzi si schiacciano in acqua, è essa stessa un gigantesco monumento. Questa ragnatela di muri, finestre, case, persone da scoprire, angolo dopo angolo, vicolo dopo vicolo, carruggio dopo carruggio. Chiesa di San Giovanni Battista, dedicato al santo patrono della città, è del 1340, con una bella facciata neogotica e l'interno caratterizzato tipicamente dal bianco e dal nero. Non è una chiesa monumentale, ma degne di nota sono le sue porte gotiche. We'll be right back.
Il castello conserva solo la parte esterna, ha una pianta basilicale a tre navate. La spiaggia di Rio Maggiore è accessibile via terra, è una spiaggia sassosa che si trova all'estremità est del borgo, non lontana dal porticciolo. Il richiamo principale è la via dell'amore che dal paese porta fino a Manarola. Rio Maggiore è idealmente divisa in tre zone. La zona stazione, da cui parte la via dell'amore, la città vecchia e il pontile.